Bellinzago Novarese, teatro per le 3-4 ruote artigliate. Il motoclub Bellinzago ha aperto il sipario al campionato italiano quad cross e sidecar cross. Le operazioni preliminari, prove libere di qualifica, come di consuetudine sono andate in scena nella giornata di sabato, registrando un elevato numero di iscritti e dando conferma di quanto la disciplina sia in stato di salute. Durante la giornata di domenica ha debuttato la sfida tra i big delle due discipline sulle 3 e 4 ruote artigliate. A brillare tra i quad ci ha pensato Andrea Cesari Junior, laureandosi campione di giornata per la categoria regina QX1, 18 minuti più 2 giri a mancia, davanti a Patrick Turrini e Paolo Galizzi. La cronaca sportiva dedicata alla prima prova QX1 ha dato ragione a Patrick, motoclub Enduro Sanremo, a sua volta seguito da il gigante romano Simone Mastronardi e Andrea Cesari. Paolo Galizzi è invece scivolato in quarta posizione davanti a Nicolo Roagna, Michael Poracin, Miro Capuccio, Mattia Ioli, Jacob Costelechi e Alercia Vincenzo. La seconda manche, medesima categoria, ha visto i piloti schierarsi alle 14.50, dove ad avere la meglio è stato Andrea Cesari Junior, team quad TT Amarenas, incassando di conseguenza 25 punti e imponendosi su Simone Mastronardi, secondo miglior interprete, e Paolo Galizzi. In questa occasione il talento azzurro Patrick Turrini è scivolato in quarta posizione davanti al resto della compagine della categoria regina. In chiusura di giornata è stata la volta della categoria supercampione, con Patrick Turrini a rivestire il ruolo di mattatore davanti a un velocissimo Paolo Galizzi e Andrea Cesari, mentre Simone Mastronardi è stato costretto a lasciare la corsa dopo il secondo giro perdendo preziosi punti. L'assoluta di giornata ha visto quindi il podio formarsi da Andrea Cesari Junior con 54 punti, Patrick Turrini con 53 punti, mentre il bronzo è andato a Paolo Galizzi. La categoria sport ha visto schierati 10 piloti, con Cristian Versace a fare la differenza in entrambe le manche, risultando anche il migliore interprete della medesima categoria nella supercampione. Il secondo gradino del podio della categoria sport è stato proprietà di Lorenzo Bortolozzo, altro giovane rampante sul quale puntare gli occhi, mentre Riccardo Babbassori ha scalato il terzo gradino del podio. La categoria si completava con Leonardo Cazzulo, Simone Scroglieri, Yuri Croppi, Elena Alercia, Michele Marcomonti, Daniele Carlini e Andrea Cavalova. La categoria veteran è stata accorpata alla GF 250 e alla categoria trofeo, con 15 partenti totali a dare spettacolo. Per quanto riguarda la categoria veteran, il pilota più veloce è stato Davide Gigli, che ha imposto il suo ritmo in entrambe le gare, staccando i migliori tempi per scalare il gradino più alto del podio in serata, a sua volta seguito da Leonardo Arzani e Fabrizio Godino. Sfiora il podio la colonna portante della disciplina Rodolfo Salustri, che rimane comunque davanti ad Alessandro Fontananzi e al sempreverde Roberto Casalini, ad Alessandro Savone, Jaroslav Faktor e Paolo Alercia. Andrea Zucca rimane un pilota in continua crescita, in grado di imporsi tra tanti piloti nonostante la sua giovanissima età. Nella giornata di domenica Andrea ha agguantato l'oro davanti all'amico e competitor Marco Salustri. In rosa ha dato spettacolo Elena Alercia, mentre la categoria trofeo ha premiato in ordine di tempi Riccardo Carozza, Umberto Caronna, Lorenzo Alfaroli e Giovanni Ferretti. Per quanto concerne il panorama sidecar a Bellinzago, si sono schierati ben 14 equipaggi, numeri questi che hanno inorgoglito piloti e organizzatori e che hanno visto dietro il cancelletto non solo piloti italiani, ma anche stranieri.
L'equipaggio composto da Kolenčík Heikal ha dominato la situazione in entrambe le manche, della durata di 15 minuti più due giri, mentre i fratelli Lasagna hanno mantenuto la seconda posizione garantendosi l'argento di giornata e dando prestigio ai colori azzurri. Il podio si completava con un altro equipaggio straniero composto da Reimann e Lettwiller. L'equipaggio Fiorini-Fiorini è rimasto giù dal podio per un soffio davanti a Petak Otovi, Baldini Tibaldi, Regoli Mencaroni, Pozzi Ravera, Longa Pedrini, Vottero Boetto, Basili Basili, Lasagna, Fanelli, Vottero Giacoletti e Bernardi Pasqui.